Miguel de Cervantes Don Quixote de la Mancia A questo punto scoprirono 30 o 40 mulini a vento Che si trovano in quella campagna E non appena Don Quixote li vide Disse al suo scudiero La fortuna va incamminando le nostre cose Assai meglio di quanto potremmo desiderarlo Perché guarda lì, amico Sancio Panza Che ci si mostrano 30 e più smisurati giganti Con i quali ho intenzione di azzuffarmi E di ucciderli tutti Così con le loro spoglie cominceremo a arricchirci Che questa è buona guerra Ed è fare un servizio a Dio Togliere questa mala semenza dalla faccia della terra Che giganti Disse Sancio Panza Quelli che vedi là Rispose il suo padrone Dalle smisurate braccia E ce n'è alcuni che arrivano ad averle lunghe due leghe Badi la signoria vostra Osservò Sancio Che quelli che si vedono là Non sono giganti ma mulini a vento E ciò che in essi paiono le braccia Sono le pale che girate dal vento Fanno andare la pietra del mulino Si vede bene Disse Don Quixote Che non te ne intendi d'avventure Quelli sono giganti E se hai paura Levati di qua E mettili a pregare Mentre io entrerò con essi in aspra E di su gual tensone E così dicendo Diede di sprone al suo cavallo ronzinante Senza far caso a ciò che gli gridava Sancio Panza Per avvertirlo che erano certamente mulini a vento E non giganti Quelli che andava a attaccare Ma lui era talmente convinto che erano giganti Che né sentiva le grida del suo scudiero Sancio Ne si accorgeva Nemmeno ora che era arrivato vicino Di ciò che erano Anzi Gridava a gran voce Non scappate Codarde e vili creature Che è un cavaliere solo che vi attacca A questo punto Soffiò un po' di vento E le grandi pale cominciarono a muoversi E Don Quixote disse Vedendo ciò Quando anche muoviate più braccia del gigante briareo Me la pagherete Così dicendo E raccomandandosi addentemente alla sua signora Dulcinea Per chiederle che lo soccorresse In quel frangente Ben coperto dalla rotella Con la lancia in resta Spinse ronzinante A gran galoppo E investì il primo mulino Che si trovò davanti E avendo dato Un gran colpo di lancia alla pala Il vento la fece rotare con tal furia Che fece in pezzi la lancia Trascinandosi dietro cavallo e cavaliere Che rotolò tramortito per terra Accorse ad aiutarlo Sancio Panza Con tutta la velocità del suo asino E quando arrivò Lo trovò che non era neanche in grado di muoversi Tale era il colpo Che ronzinante gli aveva dato Per l'amor di Dio Disse Sancio Non gliel'avevo detto io Che stesse bene attento A quel che faceva Che quelli erano mulini a vento E solamente chi ce li avesse Avuti in testa Poteva non accorgersene Taci caro Sancio Rispose Don Quixote Poiché le cose della guerra Sopra tutte le altre Sono soggette a continua vicenda Tanto più che io credo Ed è e sarà E certamente così Che quel mago frestone Che mi ha rubato la stanza e i libri Ha convertito anche questi giganti In mulini Per togliermi la gloria di vincerli Tale è l'inimicizia che mi tiene Ma alla resa dei conti Poco varranno le sue male arti Contro la bontà della mia spada Ci pensi signore Che tutto può Rispose Sancio Panza E lo aiutò ad alzarsi Così egli risali su Ronzinante Che s'era mezzo spallato E discorrendo della passata avventura Continuarono in direzione Del paso l'apice Perché lì Don Quixote Diceva che non potevano mancare Molte e diverse avventure Dato che era un posto Di molto transito Ma che una sola preoccupazione aveva Ed è che gli era venuta A mancare la lancia E parlandone col suo scudiero Gli disse Io mi rammento D'aver letto che un cavaliere spagnolo Di nome Diego Pérez de Vargas Essendosigli spezzata la lancia Nel corso di una battaglia Strappò da una quercia Un grosso ramo O un tronco E con esso compì tali cose In quella giornata E accoppò tanti mori Che gli rimase il soprannome di Accoppa E da allora in poi I suoi discendenti Si chiamarono Vargas a Coppa Ti dico ciò Perché dalla prima quercia O rovere Che mi capita Intendo anch'io Strappare un tronco tale E così forte Come suppongo Dovesse essere quello E voglio fare con esso Tali imprese Che dovrai reputarti Fortunato Di aver meritato Di vederle E di essere testimone Di cose che difficilmente Potranno essere credute Tutto sta nelle mani di Dio Disse Sancio Io credo a tutto ciò Che la signoria vostra dice Ma si raddrizzi un poco Perché sembra che Penda tutto D'un lato Deve essere per il colpo Della caduta E così infatti Dispose Don Quisciotte E se non mi lamento Per il dolore E perché non è dato Ai cavalieri erranti Di lamentarsi Per ferita alcuna Quando anche Gli escono fuori Le budella Se le cose stanno così Non ho nulla Da eccepire Disse Sancio Dio solo sa Se io non sarei contento Che la signoria vostra Si lamentasse Se qualcosa le duole Per conto mio Le assicuro Che mi lagnerò Al più piccolo dolore Che mi capiterà di provare A meno che Cod'esta proibizione Di lamentarsi Non si estenda Anche agli scudieri Dei cavalieri erranti